Buongiorno a tutti, sono Marta Canevari del corso Attori del Teatro Fraschini dell'Università di Pavia. Oggi vi farò ascoltare il canto 20° dalla Divina Commedia di Dante Alighieri. Di nuova pena mi conven far versi e dar matera al 20° canto della prima canzon, che di sommersi. Io era già disposto tutto quanto a riguardar nello scoperto fondo, che si bagnava d'angoscioso pianto, e vidi gente per lo vallon tondo venir, tacendo e lagrimando, al passo che fan le letane in questo mondo. Come il viso mi scese in lor più basso, mirabilmente apparve esser travolto, ciascuno tra il mento e il principio del casso, che dalle reni era tornato il volto, e indietro venirli convenia, perché il veder dinanzi era lor tolto. Forse per forza già di parlasia si travolse così alcun del tutto, ma io non vidi, né credo che sia. Se Dio ti lasci, lettor, prender frutto di tua lezione, or pensa per te stesso com'io potea tenerlo viso asciutto, quando la nostra immagine di presso vidi sì torta che il pianto degli occhi le natiche bagnava per lo fesso. Certo io piangea, poggiato a uno dei rocchi dello duro scoglio, sì che la mia scorta mi disse: «Ancor sei tu degli altri sciocchi? Qui vive la pietà quand'è ben morta. Chi è più scellerato che colui che al giudizio divin passion comporta? Drizza la testa, drizza, e vedi a cui s'aperse agli occhi di Teban la terra. Perché gridavan tutti: «Dove rui, anfierao? Perché lasci la guerra?» E non restò di ruinare a valle fino a Minos che ciascheduno afferra. Mira che ha fatto petto delle spalle, perché volse veder troppo davante, di retro guarda e fa retroso calle. Vedi Tiresia che mutò sembiante quando di maschio femmina divenne, cangiandosi le membra tutte quante, e prima poi ribatterli convenne li due serpenti avvolti con la verga che riavesse le maschili penne. Aronta è quel ch'al ventre lì s'atterga, che nei monti Luini, dove ronca lo Carrarese che di sotto alberga, ebbe tra bianchi marmi la spelonca per sua dimora, onde a guardar le stelle e il mar non gli era veduta tronca. E quella che ricopre le mammelle, che tu non vedi, con le trecce sciolte, e a di là ogni pelosa pelle, manto fu, che cercò per terre molte, poscia si puose là dove nacqui io, onde un poco mi piace che m'ascolte. Poscia che il padre suo di vita uscio e venne serva alla città di Baco, questa gran tempo per lo mondo giò. Suso in Italia bella giace un laco, a pie dell'Alpe che serra la Magna sovra Tiralli, ch'a nome Benaco. Per mille fonti, credo e più, si bagna tra Garda e Valcamonica e Pennino dell'acqua che nel detto laco stagna. Loco è nel mezzo là dove il Trentin pastore, quel di Brescia e il Veronese segnar poria, si fosse quel cammino. Siede Peschiera, bello e forte arnese da fronteggiar bresciani e bergamaschi, ove la riva intorno più discese. Ivi, convien che tutto quando caschi, ciò che in grembo a Benaco star non può, e fassi fiume giù per verdi paschi. Tosto che l'acqua a correr mette co, non più Benaco, ma Mencio si chiama, fino al governo dove cade in po. Non molto ha corso che el trova una lama, nella qual si distende e lampaluda. A suol di star talor esser grama. Quindi, passando la Vergine cruda, vide terra nel mezzo del pantano, senza colture d'abitanti nuda. Lì, per fuggire ogni consorzio umano, ristette con suoi servi e far sue arti e visse e vi lasciò suo corpo vano. Gli uomini poi, che intorno erano sparti, s'accolsero a quel loco, che era forte per lo pantan che avea da tutte parti. Fer la città sovra quell'ossa morte e per colei che il poco prima lesse, mantua l'appellar senz'altra sorte. Già fuor le genti suo dentro spesse, prima che la Mattia di Casalodi da Pinamonti inganno ricevesse. Però t'assenno che,
Se tu mai odi originar la mia terra altrimenti, la verità nulla menzogna frodi. E io, maestro, i tuoi ragionamenti mi son sì certi e prendon sì mia fede che gli altri mi sarien carboni spenti. Ma dimmi, della gente che procede, se tu vedi alcun segno di nota che solo a ciò la mia mente rifiede. Allor mi disse, quel che dalla gota porge la barba in sulle spalle brune, fu, quando Grecia fu di maschi vota, sì che pena rimase per le cune, augure, e diede il punto con Calcanta in Aulide a tagliar la prima fune. Euripilo ebbe nome, e così canta l'alta mia tragedia in alcun loco. Ben lo sai tu, che la sai tutta quanta. Quell'altro che ne fianchi è così poco, Michele Scotto fu, che veramente delle magiche frode seppe il gioco. Vedi Guido Bonatti, vedi Asdente, c'aver inteso al cuoio e allo spago ora vorrebbe, ma tardi si pente. Vedi le triste che lasciarono l'ago, la spuola, il fuso e facersi indivine, facer malie con erbe e con imago. Ma vienne omai, che già tiene il confin d'ambedue gli emisferi e tocca l'onda sotto sobiglia Caino e le spine. E già ier notte fu la luna tonda, ben tende ricordar che non ti nocque alcuna volta per la selva fonda. Sì, mi parlava, e andavamo in troque.